Qua a destra. Comunque volevo dirti che dopo anni ho imparato a fare questo in mountain bike. Questo. In discesa. Vabbè, in discesa già per me è traumatico. Il problema della salita lì. La salita ancora no. La discesa sì. Qua mi pianto di solito in salita. Era questo. Ti mostro, facciamo un circuito, torniamo fuori qua. Ci sei? Sì, fatto in bici. È completamente diverso in bici o a corsa, eh? Completamente diverso in bici o a piedi. Qua è una variante che arrivi anche da quell'altro. È bello questo qua, secondo me, per quello dritto che è quello più bello. Sì. Sto bello anche in bici. Per rientrare a casa. No, non è questo. Hoppla! Visto? Ah, Giacomino, c'è il sentiero. Questo? No, 2. La variante sinistra, se mi ricordo. Vediamo. No, 2. 2 varianti, non qua, più avanti. Fa anche rima, quindi perfetto.
Madonna che gas! E devo spingere per stare con te. Grandissimo! Buongiorno. Grande. Dai, questo che non lo faccio mai. Non me lo ricordo questo, per quello ti dico. Sono dei tratti che sono un po'... Tricky. Questa discesa era bella adesso. Bellissimo questo. Allora, qui sempre sul sentiero 78 Castellieri, ho salutato Matteo che rientra a Ronchi, ritorno a casa. Oggi uscita ritmo sostenibile in vista della mezza maratona di gennaio, Corsa della Bora. L'obiettivo è portarsi a casa un bel traguardo, la mia prima mezza maratona ufficiale, senza morire inteso facendola con un minimo di margine, godendosela, appunto portando a casa una bella esperienza. Siamo ancora in quella mezza stagione in cui l'inverno non si è deciso a invernare veramente. Fatemi sapere se vi piacciono questi video a piedi, se sarete alla Corsa della Bora l'8 gennaio 2023. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale, lasciate un like e ci vediamo al prossimo video, oppure in giro per strade o sentieri. Ciao!